Un giorno la giovinezza, con circospezione, abbandona arbitrariamente i capolinea. Ecco, e io ricordo le finestre che si accendono al pian terreno sul vialone e somigliano così profondamente ai radi ragionamenti che faremo sul punto di morire, in articolo, con l'ombra degli amici a fior di mente. In vero, non so più se viva tra le secche ancora il suo tepido serpire, adesso, in province gelate come una romanza, fine e perenne sul filo della schiena, ma davvero so che nelle lacrime lombarde, ove credemmo di mieterci a vicenda, vagabondi baleni dissipavano i veli nuziali alle riviere. Ed era un nome d'alta Italia, a ripensare bene. Era un nome questa raffica che non osi più inseguire? E la felicità dell'Occidente si salva in Occidente? Disabitate ormai le alzaie e disperando ormai del nostro sentimento, e la nebbia ormai mietuta che ci stringe a mezza vita. Disabitate le alzaie e disperando ormai se la patria fosse una cittadinanza unica, reale, andrebbe ricordata in un risucchio. A capofitto per le celesti aiuole, la parte più dimessa del nostro pensare lontanamente. Andrebbe ricordato uno spesso passaggio di brumisti e di taxi, quel che tossisce sul margine caduco del naviglio, o libero tra le pioppe luccicanti. Che i diti di vento tamburellano lassù, il brivido dell'ultimo brum in una corsa matta che ci porta via tutti i fanali e il nostro cuore, salutando.